Ciao ragazzi e bentornati in questo nuovo video degli Arcontino Skill. Quest'oggi vi portiamo lo spacchettamento di un Box Gbt08, un'espansione veramente clamorosa che introduce le nuove G-Guard e vi lascia lo spacchettamento.
eccoci arrivati alla fine dello spacchettamento veramente clamoroso e con i pull alle stelle. Infatti abbiamo portato a casa 13 Gigard, 5 triple rare e ben 7 SP.